Signori, inizia il montaggio del mio nuovo ProArt da lavoro. Vi ho già detto dove siamo qui da Mimmo, App Computer, e ecco il bestione. Ovviamente il tutto lo troverete anche sul social, quello con il loghetto rosso. Il tutto verrà qua dentro. Questo sarà sobrio, non ci sono cose particolarmente tamarre, anche se qui ci sono due bestioni, ma non ci sono LED. ProArt, e qui c'è tutta la parte di accessoristica. Che figata la polizia del case. Si va di unboxing alimentatore. Eccolo qua, bestione. Inserito. Altro unboxing, ProArt LC 420, raffreddamento a liquido. Radiatore. Ventole. Si procede con il montaggio delle ventole sul radiatore, anche griglia superiore messa. Si monta il dissipatore e scheda video. Montata anche la scheda video, guardate quanto è pulito il cablaggio e la gestione di tutto, veramente bello. Siamo arrivati al cable management nella parte posteriore, poi verrà messo il pannello, verrà messo questa qua davanti che serve da fare da filtro, verrà chiuso anche questo pannello, ma tutto questo lo trovate come sempre sull'altro social, quello col bollino rosso, e tutti i link li trovate anche su Telegram.